Urano è un pianeta azzurro e freddissimo, lontanissimo dal Sole. È speciale perché gira tutto inclinato su un fianco, come se rotolasse mentre viaggia nello spazio. Anche lui ha degli anelli, ma sono sottili e difficili da vedere. Urano impiega 84 anni per fare un giro completo intorno al Sole. Ha dato il nome al giorno sabato in alcune lingue, ma in italiano il sabato viene da Saturno. Anche così, ogni tanto possiamo pensare a Urano e al suo strano modo di rotolare tra le stelle.